Goccia d'amore Ti amo, ti amerò tutti i giorni della mia vita. Goccia d'amore tu sei mia incantevole gioia. Tu che apri lo sguardo innamorato al cielo esprimi tutta la tua felicità. Sai essere bella come una primavera che porta i suoi colori e i profumi più intensi e belli. Il nostro amore, nato da una splendida amicizia, è la nostra fortezza. Solido come una roccia sarà per sempre amore mio.